Importiamo il file sulla playlist. Questa è una voce del CIL, come si chiama, non so, di SIA, la famosa songwriter SIA. Importiamo il campione audio. Questa è una cover di una ragazza che ho trovato su YouTube. Importiamo il file audio. È un WAV. La prendiamo da qua perché tanto è in click. Lei ha registrato sulla base la sua voce. Allora andiamo a prendere il take alla giusta maniera. Quando inizia così in click lo metteremo sulla playlist e sarà in click. Come on, come on, to the radio, on, start tonight, in one below, and I pat my nails and it's got away. Importato su un canale della playlist che sarà questo. Ok, qua c'è tutto il take di voce della tipo, lo metto in auto. E magari anche lo assegno ad un canale del mixer con channel routing. Oppure CTRL più L e non ho idea di quanto sia in BPM e lo vado a trovare. Lei ha registrato su una base e la voce di questa ragazza qua mi sembra molto, molto bella. Andiamo poi a fargli dei take con un VST. L'avevo assegnato sul canale UOL. Io ho detto canale 2, vabbè, canale 1, vai. La voce. Un po' di eliverbero. La grandezza della stanza. Andiamo col fit to tempo. Click sinistro. Detect tempo. Fit to tempo. Andiamo a scegliere sta 70 e 110. Tra i 100 e i 110. Ah, è 140. Vado la testa a 140. Vediamo se è in click. Adesso abbasso a 115. Restrict. Esatto. Certo. Adesso è in click. Se non basta ancora, andiamo a 110. Adesso è in click. Andiamo a suonarci sopra. con un preset sulla nostra master key. So già che è fa diesis minore. Poi c'è il re maggiore. Poi il la maggiore. E il mi maggiore. Intanto è in click. Pattern 1. Andiamo a fare la melodia. La troviamo con il nostro VST pizzicato. Un loop da 4 battute. Andiamo a quantizzare con Alt più Q. Andiamo a sentire. Vediamo il coltello. Andiamo a tagliare. Andiamo a scegliere un known. Come snap to grid. Andiamo a correggere. Andiamo a reggere. Baby I don't... Baby I don't... Baby I don't... Baby I don't... Baby I don't need a lot of years to have fun tonight. Baby I don't need a lot of years to have fun tonight. But I don't need no money... As long as I can feel the beat... anche qua è in ritardo la tagliamo qua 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 la tagliamo qua